Il gruppo bancario Crédit Agricole rinnova e rafforza la sua presenza in Sicilia, mantenendo la promessa di investimento per il tessuto economico siciliano. L'obiettivo principale di Crédit Agricole è quello di aiutare le start-up ma anche i grandi imprenditori, ed è così che il Sud genera futuro. Siamo col dottor Basile. Secondo lei quanto è importante un progetto come quello di Le Village affinché i ragazzi decidano di rimanere al Sud? Io ritengo che questo progetto è un progetto veramente interessante sia per i giovani ma anche per le aziende più storiche come quella nostra. Noi siamo partner di questo evento, siamo molto felici che questa banca ha avuto quest'idea di puntare su Catania e speriamo che i nostri giovani in Sicilia possano ottenere risultati importanti affinché sviluppano quella che è l'economia siciliana. Secondo lei quali sono le potenzialità del nostro territorio? Enormi, ma Catania effettivamente ha un potenziale grandissimo. Intanto la qualità delle nostre aziende è eccezionale in tutti i settori. Abbiamo il settore agroalimentare che forse è tra i più forti a livello siciliano e poi anche le industrie. Cominciamo da ST, Pfizer, noi anche Coca-Cola, insomma, e anche tutte le piccole e medie imprese hanno sicuramente grande futuro di sviluppo non solo a livello nazionale ma anche all'estero. Quali sono state le motivazioni che vi hanno fatto scegliere Catania per la prima apertura di Le Village nel Sud Italia? Più di una, perché noi siamo arrivati in Sicilia dopo l'acquisizione del credito valtellinese, che a sua volta aveva incorporato il credito siciliano che aveva sede e origine da Cireale. Catania è un polo già industriale importante che vede la presenza di grandi corporate internazionali che conoscete e c'è molta innovazione, c'è fermento, c'è un'università che ci ha seguito. E quindi volevamo dare un segnale a tutta l'isola, l'abbiamo chiamato Village della Sicilia, non solo di Catania, e il riscontro che abbiamo avuto è andato ben al di là delle aspettative, sia come soci che hanno investito con noi, sia come partner che sono 12, sia come start-up, perché prima ancora di avviarlo, l'abbiamo inaugurato oggi, sono quasi più di 20 le start-up, sono state presentate qui, tante oggi. Devo dire che è veramente bellissimo vedere questi ragazzi che hanno queste idee innovative, che anticipano il futuro ma lo rendono anche utile al presente, quindi siamo molto contenti di aver fatto questa scelta. Le start-up seguono un processo di valutazione molto ampio che coinvolge anche appunto le università, perché abbiamo cercato di collaborare con tutte le università della Sicilia, si cercano di scegliere i progetti che siano già avviati e che meritano di essere accelerati. Il sistema dei village è un sistema molto ampio perché noi ne abbiamo più di 40 in Europa, questo è il quinto in Italia, il primo al sud ma non sarà l'unico perché l'anno prossimo faremo Napoli sicuramente. E quindi le start-up trovano un ecosistema che le favorisce perché possono condividere le esperienze, trovare partnership e attirare gli investitori, perché io credo che queste giovani imprese, questi giovani talentuosi hanno grandi capacità ma hanno bisogno anche di investimenti e di capitali che aiutino a crescere. Le Village sarà senz'altro un'opportunità, ricordiamoci che quando si parla di innovazione abbiamo bisogno di quella che viene chiamata la tripla elica, cioè da un lato il rapporto tra le istituzioni, oggi per esempio è stato importante avere la presenza del comune, del sindaco, il rapporto con l'università del quale io faccio parte e poi chiaramente anche una finanza innovativa che ci consenta insieme alle imprese, perché nel comitato territoriale, come ricordava lei, di cui appunto ho l'onore di essere il presidente, ci sono tante aziende importanti, dei champion del territorio, che peraltro hanno anche investito nel capitale di rischio del village, nell'equity, e quindi è attraverso questo percorso di collaborazione, di contaminazione reciproca, ma anche di collective intelligence, di relazioni e di conoscenza che si potrà accelerare, quindi è un'opportunità splendida per il territorio.